Buongiorno ragazzuoli, oggi metterò alla prova il Safe Drive Mini, segnalatore di Autovelux, incidenti e pericoli lungo il percorso di guida. Sono stato invitato dall'azienda produttrice nell'analizzarlo, dunque ecco la mia personale esperienza. L'avvio non è per nulla complicato, le istruzioni multilingua sono chiare. Primo passo: scaricare l'app SafeLink per connettere il dispositivo al proprio smartphone. Come vedete, dentro la confezione ci sono anche i supporti per fissarlo in auto con relativo adesivo 3M. Fatta la procedura, basta avviarla e registrarsi per essere subito online. Agganciate il Drive Mini direttamente in app e, dopo aver tenuto premuto il tasto rosso per 3 secondi, si accenderà. Come vedete in alto a destra, la ricezione è buona, il Bluetooth è attivo, così come la localizzazione. Tutto è pronto, via con il test su strada. Questo piccolo dispositivo si promette come una soluzione efficace ai rilevatori di velocità, agli ingorghi del traffico e a situazioni di pericolo come appunto gli incidenti. Opera senza problemi in tutta Europa, non necessita di nessun abbonamento. La batteria ricaricabile tramite micro USB può durare qualche settimana se usato tanto, oppure fino a 6 mesi se usato poco. Scarica giornalmente la lista degli Autovelux presenti in tutti i paesi coperti e si aggancia facilmente allo smartphone non appena si entra in auto. Da un primo approccio sembra pratico e intuitivo. La cosa senza dubbio più fastidiosa di tutta è il dover pagare delle multe perché non si conosce una strada, oppure sovrappensiero magari si incappa in un Autovelux sforando anche di pochi chilometri orari. Se mi seguite su Instagram magari vi ricorderete di una multa presa in vacanza l'estate scorsa con l'auto che avevo noleggiato. Ho beccato un Autovelux fisso ad una velocità superiore di soli 10 km orari, non di certo un delitto, eppure 150 euro e 4 punti dalla patente. Ho sbagliato? Certo. Ho pagato? Certo. Si poteva tranquillamente evitare? Assolutamente sì. Sto per percorrere un tratto di strada extraurbana dove so di per certo ci siano degli Autovelux, quindi so quando aspettarmi la segnalazione da parte del Safe Drive Mini. Per il momento tutto tace, so di per certo che ci sono dei box chiamati cosiddetti finti, no? Quelli che potrebbero contenere un rilevatore di velocità ma sono di fatto dei box vuoti, e suona a 150 metri prima. 150 metri prima mi avvisa che c'è questo box che prenderebbe in teoria dal senso opposto, quindi non è preciso in questa direzione. Comunque mi avvisa, e mi avvisa già che tra 1 chilometro e 2 ce n'è un altro della stessa qualità, diciamo, del precedente. È un box vuoto, ma comunque me lo segnala, perché potenzialmente una volante potrebbe fermarsi ed inserire l'apparecchio per rilevare la mia velocità. Ti segna praticamente i metri in avvicinamento, segna anche i chilometri orari. Qui poco più avanti so di per certo che è presente un Autovelux fisso che ha fatto un'infinità di multe su questa strada, prende in entrambi i sensi, è uno dei più nuovi ed aggiornati dei modelli, quindi a quello lì non si scappa, c'è il limite di 70 km orari. Vediamo un po'. Mi avvisa già, come vedete dalla mappa, 1 chilometro e 1 c'è il Velux, quello grosso, quello che se lo beccate vi fate male. Me lo sta già segnalando visivamente sia sull'app che funge da cartina, praticamente da indicatore di direzione, e anche sul dispositivo. Io l'ho attaccato con l'apposita basetta, c'è l'allarme sonoro, mi avvisa già da 1 chilometro e 100 che ci sarebbe stato questo Autovelux. Meglio di così, insomma, non lo so. Sto ritornando dalla parte del Velux 800 metri prima, già me lo segnala. Ovviamente, qualora aveste il telefono non con l'app avviata, magari in borsa, in un portaoggetti eccetera, se il Bluetooth è acceso lui fa così, suona. Dunque io ho acceso anche l'app per farvi vedere la navigazione e i vari indicatori, ma se spengo tutto e butto tutto nel portaoggetti, che l'Honda S2000 non ha, comunque lui, se il Bluetooth è acceso e la localizzazione è attiva, lui vi segnala la presenza del Velux. Sentirete solamente il suono, oppure se comodamente ve lo tenete lì avete anche modo di vederlo a livello visivo.
Dopo averlo testato su strade urbane con autovelux finti, ma comunque segnalati, su strade extraurbane con velux fissi funzionanti al 100% ed averne apprezzato la precisione e la tempestività soprattutto, in quanto segnalarmeli, non posso che dare un parere positivo circa il Safe Drive Mini. Se posso permettermi di consigliare una fascia di persone, in base all'utilizzo ovviamente, andrei a consigliarlo sicuramente a chi percorre tanta strada sia conosciuta che non. Come detto in apertura, talvolta si può essere sovrappensiero oppure non conoscere il tratto di strada sul quale ci si trova. Spendere una cifra pari a 69,90 €, come per quello che ho qui in prova, è sicuramente inferiore che spenderli per una qualsiasi multa per eccesso di velocità, tenendo anche conto che evita la decurtazione dei punti, vi tiene informati su eventuali problematiche sul vostro percorso e vi fa risparmiare delle arrabbiature inevitabili visto il numero elevatissimo di velux attivi. Se dovessi ad esempio ripetere l'esperienza delle ferie con l'auto a noleggio, sicuramente lo porterei con me proprio per evitare quanto mi è già successo. Bella trovata, bravi!